Verso Napoli-Barcellona, le probabili formazioni. Calzona cambia 4 giocatori rispetto a Mazzarri. Ciao napolitani, siamo in Napoli dal cuore. Lasciate un like su questo video e iscrivetevi al canale così YouTube potrà avvisarvi dei prossimi video del canale. Grazie. Andiamo al video. L'attesa sta per finire. È finalmente arrivato il momento della partita clou di Champions League tra Napoli e Barcellona. In serata, infatti, allo Stadio Maradona si sfideranno due dei club da cui ci si aspettava molto di più in questa stagione. Il Barça è terzo nella Liga e le prestazioni di quest'anno hanno portato Xavi ad annunciare prematuramente la sua partenza, che avverrà a fine stagione. Il Napoli ha fatto peggio, avendo già cambiato 3 allenatori. Già questo basta per delineare un'annata finora del tutto fallimentare. Detto questo, la stagione non è finita e c'è ancora la possibilità di salvarla. Per farlo, però, sarà necessario ottenere alcune vittorie prestigiose, già nella partita contro il Barcellona. In questo senso Calzona sembra avere già le idee molto chiare sulla formazione da mettere in campo contro i catalani. Apportando 4 cambi rispetto alla squadra scelta da Walter Mazzarri contro il Genoa, in un pareggio che gli è costato la panchina azzurra. Xavi Hernández, allenatore del Barça, schiererà una squadra con una formazione speculare. Quindi, più che la tattica, potrebbero essere i duelli a fare la differenza. E quindi mai come questa volta il risultato potrà dipendere dalla prestazione di ciascun giocatore. Napoli, 4-3-3 Meret, Di Lorenzo, Rarramani, Juan Jesus, Mario Rui, Anguissa, Lobotka, Cajuste, Politano, Osimhen, Kvaratskhelia. Allenatore, Calzona. Barcellona, 4-3-3 Ter Stegen, Koundé, Araujo, Íñigo Martínez, Cancelo, Gundogan, Christensen, De Jong, Yamal, Lewandowski, Pedri. Allenatore, Xavi. Tutto, insomma, fa pensare ad una partita dal grande spessore tecnico. Per Calzona la prima volta sulla panchina del Napoli sarà sicuramente indimenticabile. Secondo te tifoso? Il Napoli è favorito? Per la partita? Oppure no? Lascia il tuo commento al video e iscriviti al canale. Grazie.